Ah grazie. Mi dispiace per la luscia, ci deve essere un guasto in zona. Chi vince? Faresti prima di chi perde. Ma che è sta sveglia? Sento come un rumore di una sveglia. Fatemi concentrare. Veno. Bravolino, sei stato stupendo, supremo. Veno. Forza famiglonti, tanto perde tutto lui va. Allora. Ecco. Puttale. Puttale. Forza famiglia. Finocchiano. Finocchiano.